Quando voi passate l'audio, poi passatemelo tutto, non dal conteggio, così metto pure, capito, Johnny che dice porca madonna Esatto, esatto Incredibile ai Pokémon Ragazzi, dico solo una cosa, Pachyslucky Bello ragazzi, e bentornati qui, incredibile, con un nuovo episodio delle sdogocose E signori, oggi c'è Johnny, ragazzi, c'è Johnny Oddio, incredibile, ma tutte rosse siamo Sentite, ragazzi 5 miliardi di like solo perché c'è Johnny Creek, signori Se ci avete una fantasia di merda nel scegliere i colori delle macchine Dai, ma... Vabbè, regà Ma no, quello è, scusate, regà, che con lo scuff, quello è il tasto per saltare Eh, Delu, Frax, non c'è il rock, purtroppo Gabbè, è scorretto Johnny, ma che cazzo stai a fare? Guarda quanto è scorretto Johnny, prima mi ha addobbato, adesso butta fuori i cazzo Sta zitto Comunque Fra, Fra ha tirato una facciata contro il cross Sì, è un buffo, non so perché Comunque è inutile che correte perché c'è un warride o qua Sì, infatti c'è un warride Chi è che sei ribartato? Sta zitto No, dai, cioè, ma quanto devi essere troia nella vita? Chi è che è ultimo? Boh No, merda, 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 troppo lungo, sotto, sotto Ciao, Fra Fai via Che cosa? Che cosa avete fatto? Che cosa avete fatto? C'era una cicciola lì che fa Ma che stai a fa? C'era un palo bello grosso Merda Merda L'unico palo Era difficile da prendere, dai, ero, tranquillo Ma Frax, dove sei te? Oh, ma aspettate un attimo Ma hai trovato solo Ma avete messo pressione psicologica Mi sa che Johnny è veramente tanto tempo che non fa le corse con noi Che continua a dire Oh, regà, aspettate Eh, regà, ma job Ma sono strozi, oh, ma da Potete aspettare un attimo Mica, mi passo Oddio, è qui Perché sei fermato? È perché non vedevo il cazzo Oddio Cos'è sta roba? Ah, regà, io so una pippa Da donna deluxe, guarda No, no, no Johnny, sei un maiale Di buttarti fuori strada Sei un maiale Ce l'ho fatto, ce l'ho fatto Ti faccio schiantare proprio nell'ultima curva deluxe Perché, come cazzo ho fatto a farlo a primo colpo? Perché c'è gente, Gabbo Che ha le mani d'oro Ha le mani soffici Ha le mani vellutate Ha le mani pieni di Sbocco Spacco bottiglia Perdoni Johnny, nella curva sia dritti Oddio di pochissimo, regà Che culo, Frax Ma cosa, che vuoi? Hai vinto, maledetto milionario Non l'ho preso Non l'ho preso Ah, no? No Ho sbagliato Ho preso, a merda No, dai, ha vinto Regà, ho fatto un recupero incredibile Che vittoria pazzesca, signori Che vittoria Che vittoria Guarda, contro un palazzo No, è brutto Quando esce Quei cosetti del cazzo E poi la macchina implode Johnny, cosa stai facendo? C'è il quale a 2000 Ma perché gira? No, regà, no Vabbè Dai che sto arrivando, raga Dai Ma regà, va ripreso Gabbo, ve lo dico Eccolo, Gabbo di Squarehead Zitti Sulla spirale Gabbo di Squarehead Gabbo di Squarehead Noo L'ultima curva E' esplosso I don't want away Chi è che si è presa la macchina viola? Io No, ma c'è il cazzino Si vola Ciao No, Johnny, non per cazzo, eh Oddio Dai Oh, grazie Perdoni Che è che mi ha raddrizzato, raga? Io Infatti Gabbo Delu Te adesso come mai hai voglia di botte su GTA? Ma cosa vuoi? Cosa vuoi? Che è che mi ha trovato? La strada Stai a distruggere la mappa Ma dov'è la strada? Che cazzo è? Oddio Fuck the system Johnny Ciao Delux Johnny Ma come fa a camminare sull'acqua, scusa? What? Oh fuck Oh fuck Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che schifo fa? Mi sono passato sotto Cos'è quella rampa? Dai, cos'è un'orgia? Noo Noo Sono affogato Viva la foga, viva la foga Ma che cazzo è? Perché Dio la benedoga? Perché Gabbo No, no, no Figli di butana Ma è tutta così Warride? Si Ma ho investito una in spiaggia, raga Mi sento realizzato E poi sembra tipo una Un casino di pezzi Di tavolette di cioccoli Cioccolata Johnny, cosa ti fai? Mi spinghi dove cazzo la vedi la cioccolata Eh, quando c'era l'ombra nella pista Sembrava Cioccolata Adesso incontro GABBA MERDA Oddio Ho perso tutto l'equilibrio del mondo Ah, ma volevi fare la merda Eh sì, Gabbo assassino adesso No, no, no Vuoi fare la merda? Gabbo assassino Che cazzo No, Gabbo di merda Ma che bastardo Ah, si è caduto a scopo Noo Me siete ammucchiati da soli No, non ho preso il checkpoint Non ci voglio credere E' un grande Ma stavo Johnny, come hai fatto a non prendere il checkpoint? No, merda Allora hai visto un checkpoint Eh, ha vinto 3 D Cazzo Gabbo Signori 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 Le Panto Sono tornate No, Le Panto No Chi è quello giallo? Io Non più Via col turbetto Guardalo Dovevi buttar giù Delu Per forza Chi è che si è schiattato dietro di me? Io Aspetta un attimo Che metto a ricarica le cuffie Oddio Merda Guarda che mi fa Ma rega io ho l'ansia Siete degli assassini Rega Madonna si prendo il via Sono caduto di sotto Rega Ah, non l'avrei mai detto Ho detto proprio così Pianino Rega sono morto E' ma così mi butti di fuoco sotto AAAAAH Gabbo lo sai che cadi adesso? Non è vero che cado io Porca me No rega io continuo a cascare qua Sono su un palazzo Bisogna tornare su Bisogna tornare su Aiuto Io non sono mai stato concentrato Rega bisogna tornare indietro Rega io entro in Gabbo Oddio Johnny Oddio Johnny Gabbo non mi sticare Gabbo Ma cosa vuoi di stato celotistico? Lo fai lo stesso? Ma per chiedere E' perché si Che facevo Ma che cazzo No Gabbo di square No Johnny No Johnny Johnny C'è Gabbo che va in retromarcia Papatui Oh chi è che mi ha spinto A velocità da supersonica Oh rega sono primo Ma non è vero Johnny sei secondo Sono terzo Asmetti Johnny No no Dai dai No Oddio sono vivo Gabbo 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 dritto Vieni qui Johnny Crick Abbiamo fatto la stessa cosa Eh Johnny mi ha buttato di sotto prima Non cadere Non cadere Ok No 92 Ma senti la pressione Merda Merda Sto cascato da su No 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 Anch'io Merda Boni Oh what Oh Johnny Dai Johnny Ha rotto il cazzo Madonna Guarda che è stato Frax in controvano Non ho io Ragazzi ma che cosa cazzo dite Guarda se non mi fate cascare Mi fate prendere il checkpoint Sto continuando a cascare No Tanto dovrai tornare indietro Fammi passare Eh franzo è un problema Eh no non mi spingi Non mi spingi Fammi passare No Oddio sono No No Johnny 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 Ah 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 Ha sceso un mucchiato Merda No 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 Ma dai No Aspetta Ma proprio sul coso Aspetta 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 No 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 Capo No Sono caduto giù Vaffanculo All'ultimo Johnny Non ti butto giù Però Ehi Ma guarda che sei strozzo È Ciao Delu Io ti voglio far Ah Scarti Rimaniamo così Per l'eternità No Non ha quoi Dai Fili Devo Già All'emergli Riffan Tipo liggzą Attro Delu Arriva Eccolo Cabbo Dai Riffan Carina получ Do 2000 destra, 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 oddio Gabbo no, no, dai no, no, Gabbo no, è rimasto primo hai visto? oh, sono primo oddio no johnny porca puttana sbuttate fuori Delu ma vaffan- madonna, Gabbo, madonna è più il tempo che io sto passando in aria decollo, ti giuro, decollo adesso stai arrivando la gente ve lo dico aspetta, aspetta, no non mi devi buttare di sotto ahahah ma la cosa brutta è che dopo i checkpoint sono tipo una volta ogni morto di cazzo di papa morto no, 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 no Gabbo fai schifo fai schifo fai schifo c'era checkpoint alla seconda curva oddio bello sei stente che è un mio amico nooo no dai johnny ma vaffanculo ma vaffanculo ma vaffanculo ma vaffanculo ma guardalo dai basta DIO PORC la metto su facebook intera no, gabbo ma sarebbe rovina che cosa cazzo fa? johnny piano, johnny ti pago ragazzi, non silenzio, perché arriva la terza vittoria incredibile infermabile oggi non ci credo è riuscito a passare dread bella curva gabbo non ci credo DIO CHE C***O PRIMO raga non mi fate bestemmiare vi prego basta basta gabbo ti senti male vero? ti senti un mancamento quando vestiti ecco subito ragazzi credibile ma vaffanculo oh merda oddio no che cazzo oddio raga l'ho presa l'ho genuta assurdo no ma raga sto male sto malissimo no raga dai no raga cos'è? ma voi state ancora volando dove cazzo è la strada? portaci su sto volando giù però eh si vola ritmo della notte ragazzi ho il cazzo duro fra cosa stavi facendo? no niente ma porca trova sono sempre ultimo non ci credo ho preso l'albero raga non è possibile ho preso l'albero in volo no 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 perchè ti stavo portando via? mi son bloccato nel cazzo di condominio ma cosa? ti sono bloccato dentro spiderman oddio no pure io delu oddio cioè raga io sono posto in mezzo alle siepie io ti ammazzo delu te lo giuro sulla vita mia io son qui dalle case è capo che si vende l'anima dread 4 su 4 raga we are flying ma dai ma sono finito dentro i tubi tutti tutti io ho visto te di la siamo andati tutti di qua ma io sono in strada ma dove state? ma c'è una cosa ditta cioè ce l'ha fatta perché quello lì sembra un doppio tunnel raga invece ce n'è uno solo tupate grande fra che mi dai la scia guarda dread che barone di merda te prego arrivaci arrivaci così son passato nell'acqua merda ce la puoi fare ce la fai lanciati Adesso affoga Sì Oddio non sono non arrivato No non sono non arrivato Sì Petaloso queste sono gare petalose 57 punti su 60 Comunque noi sentiamo la prossima Lasciate un like e un commento In descrizione vi lascio tutti i canali degli altri E faremo anche altre gare Gli altri canali Ci sentiamo la prossima Ciao rega Ricordate che in descrizione c'è G2A per giochi E abbonamenti scontatissimi